io che ora, a stora qui non t'avvia stella è l'ora di giocare. E l'ora non farà? Ma che è l'ora di... Già bientôt. Vedete, allez, giochiamo insieme. Buonasera, a ringraziarvi di secondo in via Stella, felice di ritrovare come tutte le sere per giocare insieme ai Savi Antoni e le nostre squadre di stasera. Quelli che rappresentano la squadra di Basta Parla, Paolo, Maria, Giovanni e Letizia, salute, buonasera. Come andiamo? Ça va? Ah, benissimo. Senti, Basta Parlare un dite in onda. Quando cominciamo è marì. Ma mi piace sta fare. Due parole giusto appunto non basta parlare. Bon, Basta Parlare è un associo da Iaccio che faccio parlare a tutto il mondo, ci riunisciamo tutti i mesi e c'è un parere, un scopo per fare tutto un affare a lingua corsa, tutto il mondo può parlare e per fare il più possibile di mondo al nostro associo. Mi piace sta fare. Se si parla di chi? Si parla di tutto, di vita, di cose antiche, di quando di mazzera all'occhio e mi ho fatto un lotto l'altro giorno, assai cose. Bravi. E ti la giocare stasera contro un altro associo, quella di Resto di Ugor e di Usutanaccio, potete sciacamana Sandrine, Marcel, Jean-Valère, salute. Salute, Lorenzo. Les Restos du Cœur 2A. Oui. Sandrine. Yeah. Deux barreaux, là, les Sandrine. Les Restos du Cœur 2A, on a besoin de... Bénévoles. Hein, voilà, à partir du 20, c'est un peu la panique et on manque de bénévoles en fait. Pour toute la saison d'hiver, évidemment. Voilà, jusqu'en mars à peu près. Distribuer les... Distribuer, accueillir les gens un peu malheureux, leur remonter le moral, les inscriptions, les servir, leur panier, ceux qui sont bénéficiaires. Hein? E siete sostenuta stasera da Marcel e Jean-Valère. Jean-Valère, siete insegnante e partecipate ai Resto di Ugor quest'anno di noi. E sono terze di un collegio Letizia che partecipano alla socio. Ecco, a chi giovani sono presenti di noi. Beh, pure ti sciacamana, questa bella squadra di noi, di Resto di Ugor. Bien ça, c'est ça. Salute a me Sabiantona, a me Patrizia. Salute. Come va? Ah, vabbè, sono contentissima e poi quando vedo così che la gente si investiscono a pro di quelli che ne hanno più bisogno, sono ancora di più contenta. E a questo momento qui, in cui Resto di Ugor e Basta Parlare, basta giocare, alle a raffica. Ah, raffica, ci vuole rispondere il più presto possibile a un'epoca di domande, mettete mano nel profondo, se avete la risposta, picchietti. Prima domanda. Cerchiamo un nome di attrice di Valagna che gioca il ruolo di Falbala in due film Asterix e Obelix contro Cleopatra, isciuto in 1999. Le resto? Letizia Casta. Letizia Casta, risposta 1. Tutto il mondo ti ha usato permesso, no? Ça va allora. Che città italiana è legata a quelle vetture Fiat? Noi. Torino. Torino. Conoscete Torino, dunque a capacità di Fiat. Oui. Risposta 1. Sagida Oberaj ha conosciuto uso snoncio di Radio Berbia, giusto appunto dell'industria automobile e di Avamia Agnelli che si danno questa industria di Fiat. Fiat. F-I-A-T. Stomo politico, originario di un centro dell'isola Fumere di Parigi. Parliamo di... Non sarà mica Giantibegri. E sarà Elmo. Risposta 1. Risposta 1. Ancora ne parliamo. L'anziano mero di Parigi. Chi è un nome di sto copricapo ebraico? Comment s'appelle ce couvre-chef porté dans la... Ugo Briga. Agrippa. Kippa. Agrippa. Kippa.
pas. Una letta non talla. Risposta una. Dei pei iudei praticanti che la tradizione li mette a soghipa e per veste in a mettono. Attenti. Chi santo, festeggiato il 30 di novembre, marcava la fine di Eguliere o principio di un vretto invernale. Parliamo di A. Sant'Andria. Risposta buona. Sant'Andria! Una vesta che riveneva in Corsica per in piazza Halloween, che aveva abitato a piazza di Sant'Andria. Dunque, allora era la tradizione di andare dei gas, i idee andavano dei gas e c'era questa specie di brigante, la guida, brida, Sant'Andria, che viene da lunga via e porta lunga scorta in compagnia, ai belli gondialati, hai bisogno per riscalarsi di un buon bicchiere di vino, tanto si abbria. Et à consommer avec modération, hein, alors. Ou pas. Diretta. Bon, so in testa quelli che rappresentano il resto di Ugo, hanno 80 punti. Siete giusto in darretto, hanno 20 punti. Continuiamo a giocare e giochiamo ancora a varia via. A varia via. Vorremmo pigliare un tempo di riflettere appena ancora a varia via. Vi faccio una domanda e poi Patrizia vi faccio 3 proposte. Cominciamo ancora, basta parlare. Tocca poi, potete lasciare un futuro tranquillo, non ce n'è bisogno. Ascoltate la domanda e poi dopo le proposte di Patrizia. Chi ha odore originario di Tallone ha scritto il cimitero degli elefanti tra Michele Boli, Ignazio Colombani o Domenico Antone Geronimi. Confondite mica con e di Michele. il cimetière degli elefanti. La seconda avevo prima. Michele Boli, Ignazio Chi dirà prima? Michele Boli, Ignazio Colombani, Domenico Antone Geronimi. A lui, la seconda. La seconda. Così, Ignazio Colombani. ci ho appena. No, dirà Michele Poli. Beh, cascata ancora in razza con mica cascata non sta. Piccato anche. Marcello Ghiello, ci Asabia, puoi anche Asabia. spiegare ciò che si basa in Deu Cimiterio e gli elefanti. Vabbè, tocca a noi di giocare, giusto? Ah, beh, allora. Marcello, ci puoi spiegare appena? Allora, è un romanzo che parla, in fin dei conti, di tutti i scattavolto che c'è stato in Chiaia orientali quando scalano i Pirenei. Dunque siamo negli anni 62, 65, proprio giusto innanzi alla Liria. Ecco. È detta? Vabbè, rispetto. Beh, tocca a noi dunque, continuiamo. Stiamo a sentire. In Italia, cosa è Uzbek? Uzbek seria un prisotto, un fan di Star Trek o un caso? Ah, Prisout. Mica Uzbek. Il fan di Star Trek. Un prisotto. Prisout. Non è mica Spock, risposta buona. È fatto... Ci piace mangiare, ci piace. J'aime manger. È fatto in dell'Alto Adige, dunque un prisotto di voilà. Ascoltate bene, in che distanza corrisponde un miglio marino, le mille marins, tra Un migliaio marino, 1500 metri, 1852 metri o 1 chilometro? le mille marins? Un secondo. 1800 e qualche piuva. Non siete mica appena come Jeanne d'Arc, no? E come? Perché io di no sento certe voci, tanto 1852 metri. Sì. Risposta buona. L'ultima domanda di Savaria Via. Un nome di suo paese balanino creato in 1973 dall'Unione di Paesi San Ranieri di Ballagna e Cassano Tra Montegrosso, Calinzana o Ziglia? Paese balanino creato nel 1973 dall'Unione di Paesi San Ranieri di Ballagna e Cassano. Allora, tra Ziglia
Allora, Quali sono i tre? Calenzane e... allora, Birigo a domanda. Paese balanino creato in 1973 da l'Unione dei Paesi San Raniero Guaragna e Cassano. Dunque, seria Montegrosso, Calinzana o No, Ziglia? Monterosso. Ouais, Monterosso. Ouais. Monterosso. Enfin, comment je pense. comment Nous pensons. Se la dice Sandrina, Nous pensons. sì, risposta una. Montegrosso, Ghisidene, Montemaior, Lunghignano e Cassano. Allora, bon, tu hai 20 punti. I punti ne hai perso. Ma non hanno vinto qualche punti, eh? Siete in testa con 140, bravi. E giochiamo a trappola. Sapete anche a trappola, potete pigliare sino a 60 punti quantunque. Trappola, sono domande che avete preparate e mi da cominciare a squadra basta parlare e a vostra trappola. Allora, conoscete Ajaccio o no? Appena. Penuccio. Bon, in Ajaccio, vicino a Aieja San Rocco, c'era un cinema. Sapete, ma come lo si chiamava sul cinema? Come si chiamava? Un cinema vicino a Ieja San Rocco. Traduit. Le cinéma qui sont trouvés à côté de l'église. Mais le cinéma... Se mi sbaglio, inducevo Monoprix a Valle. Le No. Politicien Volevo Io dico, magazzino, siamo puletti, ma... C'est l'Empire. No, L'Empire. L'anziano cinema vicino. Attendez, on réfléchit. Bon, allora, mi Je dite, sais pas, tu peux dire Empire, ouais. Ne sachant pas trop, on va dire l'Empire. l'Empire. Esiste sempre l'Empire. Oui, c'è sempre. Ma non c'è più l'antique impériale. Ah, oui, à l'époque alors. Oui, all'epica. Ah, mais j'ai pas entendu. Avanti un magazzino, Je le connaissais. Bon, 20 oui, punti sono ci presi conteggiamo, quantunque, Allez, tocca a noi. Allez, bonne chance. Ce la Eh, sapevi, Hashtag la questione. vabbè, Deve essere salisse. vabbè. È salita? Mi video l'amica che Parliamo mica colpa parliamo di mia. storia. Quale fu il re di un reame anglo-corso da un 1794 a un 1796? Non. Quale fu il re di suo reame anglo-corso? Eh oh. No, è per qui che si passa l'affare a Paolo. Allora, Così tu dici, souffle. se avete da soffiare male, non soffiate mica. Perché siete venuti anche i vostri sostenitori, quantunque, ma bon. Dimoué. Qu'est-ce qu'il a dit? Théodore de Nehoff. Paolo continua a dire Saint-Théoche. Qu'est-ce qu'il a dit? Mi dite Théodore de Nehoff et... Non, non, on est mica. E voilà! Tout le monde. Georges III. C'est ça. Reame anglo-corso, mica corso. Ah, Re d'Inghilterra. Ah, ma ci vogliate un blocco. Bon, avete preso 20 punti quantunque, Sì. anche 40 punti, ma sono sempre in testa, con 160 punti, bravi. Ma è una giocata a un sciapacapo. Un sciapacapo, cerchiamo stasera una personalità, è conosciuta, ha conosciuta forse. Allora, se la trovate al primo indizio, pigliate 60 punti quantunque, poi dopo cacceremo 10 punti a ogni indizio. Ascoltatevi il primo indizio di Patrizia per ritrovare su personaggio qui. Un soccorso, ma Mediterraneo tanto. In un bagno degli anni 20 ha conosciuto e frequentato un so quanto corsi. Je ne suis pas corse, mais tellement méditerranéen. Dans le panier des années 20, j'ai fréquenté énormément de Corses. Marseillais. Marseillais. Oui, bah oui. Oui, le panier. Panier Marseillais, oui. Le panier, oui. La nuit. Le panier, Le panier, lo sportello marseillais. Un altro indizio per 50 punti, allora, se non avete mica idee. In Corsica ci sono venuti anche Tino Rossi, un mio amico. Poi è stato celebro per la sua voce, con te o per i miei libri. All'ombra di pini di un scudo,
un circa une a gloria nei castelli. Ne gloria, ne castelli. Marcel Pagnol. Marcel Pagnol. Par chi? Marcel, e poi Ai. è l'amico di Tino Rossi. Ah, E par chimique. E par chimica, oui. Tu as été trovato un altro sciappacapo di stasera, bravi. Eh ben, il y a la gloire de mon père, le château de ma mère. Donc, Marcel Pagnol, infatti, era amico con Tino Rossi. Era tanto amico che ha voluto fare un film, che non manca appena mercato, ma fine quantunque, un film si chiamava La Belle Meunière. L'hai visto? No. Ah, manche io. Dice non della belle maniera. Dunque, ecco, non è mica troppo funzionato. Dunque, la trilogia è stata adattata da De Adrino, e dirà proprio la partita di Garte, la famosa partita di Garte, che si sbacca a Ugore con François Berlinghi. Dunque César Fanny, Marius, eccetera, eccetera, con Scimoiseau, opera. E beh, scalata anche lui, Marcel Pagnol, vede? Scalano tutti qui un giorno. Oui, c'est normal. Hein. La gloire de mon père, donc le château de ma mère, évidemment. Tu ne me fermes pas le cœur, mais tu reprends quelques points. Bon, 110 punti quantum, chi volete sciaccamana a squadra. Basta parlare. Ma i nostri sapientoni stasera l'avete capito, eh? La squadra di Resto di Ugo e di Usutano con 160 punti, bravi. Allez, regali, pas tutto il mondo. I nostri vincitori hanno avuto ascoltato musica cuso altaoggi senza vilo amplificato regalato da un nostro partenario Fnac Ajaccio. L'altri sono da Lica con i prodotti nostrali di Gorsiga Gastronomia. Ecco. E stasera abbiamo imparato chi ricaserai a Tagliaoce di Anicordi. Voilà, bon, c'est i nostri sapientoni. Vi voglio ringraziare, avete passato una bella stonda con noi. Sì. Bon, allora vi propongo una cosa. Volete giocare per una rivincita, no? Allez, Volete pas de multare? Bon, allora multarete, allez, on fera la revanche. Salutiamo i due squadre ben intesi a me sapientone a me, Badrizia, Catacega. Buonasera. Venite a giocare a sapientoni.tv, venite con noi. Da qui una stondetta non tagliate l'informazione e poi noi ci ritroveremo da qui a poco. Allora, ciao.